Buon appetito! Buon appetito! Middle Point! Questo è Middle Point! E' una malattia! E' pericolosa! Statemi lontano! E' contagiosa! Non so se son pazzo o sono un genio Faccio i selfie mossi alla gue pequeno Non mi fumo carne Sono anche stemio Io non faccio brutto Ma... Contrattore intangenziale Andiamo a comandare Scatto foto col mio cane Andiamo a comandare In ciabatte nel locale Andiamo a comandare Spaccio acqua minerale Andiamo a comandare Andiamo a comandare Ho un problema nella testa Funziona a metà Ogni tanto parte un suono che fa E ho la testa che gira Come il kebab Spengo la musica dentro il tuo club Spettivo Provazzi! Ma che cazzo fai? E' un po'